Diresti che sogna, stanco, sceso dal tempo, tornato all'ignoranza, poiché di sé sa poco, e meno ancora sa del suo presente, e come me lascia che accada il provvisorio. Sembra sua la mia irosa piaga, ora che tendo dove la passione soggioga la pace in una scialba tentazione di cose troppo presto mie. Eppure non so quale destino plasmava per me mia madre col suo sangue. Dunque ignoro in cosa ho mancato, né so cos'è di te che manca la mia quiete, ma indugio dolce alla tua guerra. Per questo e altro, credila pura la legge che mi lega ai sensi e mi vuota alla necessità di stare nel gerundio, giacché amando mi voltai prima che la tua voce mi chiamasse con un nome nuovo. Vedo questa imperfetta gioia rinviare l'arrivo di una dissimulata tregua, e porto a riva quanto appreso nell'inganno mi libera al volo. Assolto il padre, ma solo in sogno trova compimento il giusto spazio, l'adeguato tempo per chiedersi se sia vero, se sia possibile. E in questa pace obliqua fu facile tacersi ciò che andava detto, e come è stato opaco il tuo spogliarmi e poi non riconoscermi. Ma fossi stata solo amata, avrei imitato il cuore, fedele e arreso nel dovere del battito. Così ho sacrificato per te la mia salvezza, e sconto la nostalgia per quanto di te è unghia nella pelle, e poesia feroce, ma, peccatrice improprio, 70 volte 7 ti perdono quel sì, detto di profilo.